Dottor Jean-Jacques Charbonnier, lei viene da Toulouse, è medico rianimatore anestesista e lei lavora da molti anni su una ricerca che noi chiamiamo qui le NDE, Near Death Experience, o anche EMI, esperienze di morte imminente. Lei ha però un concetto diverso e suggerisce che bisogna affrontare questa tematica con un nuovo approccio. Ce lo può spiegare? Oui, je suis très heureux de venir en Italie pour parler de ce sujet. Altri medici, e mi accorgo che questi medici, perlomeno il medico che è intervenuto questa mattina, il collega dottor Davide Vaccarin, è arrivato alle stesse conclusioni mie, cioè che le esperienze di morte imminente, che io chiamo di morte provvisoria, permettono di affrontare la morte in un altro modo, molto più tranquillizzante, in relazione al dolore del lutto e alle angosce della morte. Queste esperienze sono assolutamente rassicuranti e possono essere comunicate al maggior numero di persone, a cominciare dai bambini, perché penso che non gli vengano date abbastanza queste giuste informazioni. È un modo tranquillizzante di parlare della morte, un modo laico, liberato da ogni concetto religioso o altro, ma che non è assolutamente in disaccordo con le religioni, anzi, al contrario. Questo permette di avere un approccio quindi differente. Et c'est pour ça que j'ai voulu écrire ce livre qui, je suis très heureux, il est maintenant traduit en italien, La morte spiegata ai bambini, voilà, en italien, et c'est un livre qui a eu beaucoup de succès. La morte spiegata ai bambini perché i genitori sono confrontati quotidianamente con la violenza delle nostre società occidentali e con la morte. Dottor Jean-Jacques Charbonnier, lei è medico rianimatore e anestesista a Toulouse ed è stato invitato oggi da Spazio Tesla e dell'associazione ARTA, una onlus che si occupa di cure palliative e di accompagnamento alla fine della vita. È stato invitato a partecipare a questo congresso che ha come titolo quello di uno dei suoi ultimi libri, La coscienza intuitiva extraneuronale. Ci può spiegare in modo breve e chiaro per ciascuno di noi cosa significa questo concetto? Questo concetto di coscienza intuitiva extraneuronale è assolutamente nuovo. Viene a sconvolgere tutti i paradigmi sulla morte e anche sulla vita. È un modo di concepire la coscienza con una visione completamente differente, perché esclude il ruolo del cervello come produttore di coscienza. Con questo concetto le esperienze di morte provvisoria o di morte imminente o ancora near death experience diventano molto più comprensibili, perché di fatto è stato dimostrato che nei 15 secondi che seguono un arresto cardiaco il cervello smette di funzionare, quindi tutte queste esperienze diventano semplicemente impossibili. Era perciò tempo di proporre un altro concetto e penso che quando uno è uno scienziato non bisogna escludere una fenomenologia che consideriamo inspiegabile col pretesto, che non rientra nei dogmi. Bisogna proporre un nuovo concetto fino a che un altro fenomeno venga a contraddirlo, ed è così che si deve avanzare, ed è per questo che io propongo questo concetto molto semplice di coscienza intuitiva extraneuronale. È come se fosse un cloud dove si trovano delle informazioni localizzate al di fuori del nostro cervello. Il nostro cervello si comporterebbe solo come un recettore di informazioni. Vorrei ugualmente suggerirle di parlarci un po' di questo ultimo libro che ha scritto, non esattamente l'ultimo libro, ma il primo che infine è stato tradotto in italiano. Lei ha scritto un libro che si chiama La morte spiegata ai bambini e non solo, ed è il primo libro appena uscito in lingua italiana dei 14 libri che lei ha scritto fino ad oggi. Di che cosa si tratta? L'éditeur italien a choisi celui-là et je crois qu'il a raison, parce que c'est un livre qui s'adresse vraiment au grand public, surtout aux parents, soprattutto ai genitori che sono completamente sprovvisti davanti alle domande dei bambini, le domande essenziali. Un bambino cosa chiede? Dice: cos'è la morte? Cosa succede quando si è morti? Cosa si diventa quando si è morti? Sono queste le domande che pongono i nostri figli. Io, quando ero bambino, non ho avuto le risposte, ma adesso, grazie alle testimonianze di queste persone che hanno conosciuto la morte e che sono tornati indietro per dirci cosa succedeva, bisogna trasmettere queste informazioni ai bambini.
E queste informazioni sono assolutamente tranquillizzanti e rassicuranti. Io penso che sia così che si deve parlare della morte ai bambini, dicendo loro: ecco, ci sono delle persone che sono morte e che sono tornate dalla morte per spiegarsi cosa succedeva. Questo discorso è riappacificante per i bambini, soprattutto loro, perché è nel periodo dell'infanzia che ci poniamo le domande essenziali. Poi saremo inseguiti dalle nostre distrazioni, come dicono gli orientali, il nostro lavoro, la nostra famiglia, tante altre preoccupazioni. Ci troveremo confrontati alla morte quando saremo noi stessi molto malati o quando dovremo affrontare un lutto. Per i bambini invece è una domanda permanente ed è prima di arrivare all'età adulta che si pongono questa domanda essenziale: cosa c'è al momento della morte e cosa succede dopo la morte? È per questa ragione che io credo sinceramente che sia giunto il tempo di spiegare diversamente la morte ai nostri figli.